SIGLA Te la vuoi fare due passi? Dai, io ne ho fatti due passi, che ti passa, dai. Stai tranquilli. Ho sentito il tuo odore. Parlandone ancora adesso mi vengono ancora i brividi. Ti ho visto l'altra sera nel bosco. Devi fare attenzione in questi giorni. Che bella storia. Questa è la storia del lupo dalle nostre parti. Che bella storia. Che bella storia da vanno messerlo in prochene settemà vedem. Scha appena, soleresto del tutto. Che mancano, che potta per la stiegerei lontano. So come fra pre? Grazie a tutti